Dicevo che vi avrei raccontato che cosa significa Sorgosa, ma ogni tanto vengo rapita da dei murale che sono qualcosa di indescrivibile. Questa è una scena meravigliosa. Un pastore con il sacco, lo zainetto, che sta pascolando le capre, nello sfondo un pinetto, e degli alberi con le fronde mosse dal vento. Bellissima, questa mi fa pensare al babbo di Mario, che per tanti anni, per tutta la sua vita, è stato un allevatore di capre. Devo proprio marciare veloce. Vi dicevo che mi sto recando a Sorgosa, l'ho detto per 4 volte. E che cosa significa? Orgosa deriva da un luogo che nel mio paese, Sterzili, si dice Pauli o Enassu, cioè un luogo paludoso, dove c'è dell'acqua, acquitrinoso. E questo ha dato il nome sia al B&B, ma soprattutto ha dato il nome al paese, a Orgosolo. Questo è quello che mi hanno raccontato qui. È la signora che ci sta preparando gentilmente la colazione e vi dirà qualcosa di molto interessante. Urilla de pol upil au. Orecchio di maiale, orecchio piegato di maiale. Ok? Se riesci a dirlo bene è orgolese, riesci a parlare l'orgolese. Pensa un po' te, tutto questo è partito dal fatto che non so ripetere la parola gasumarzu in orgolese, che è Asumu idu. impossibile da No, è ripetere, e comunque va bene possibile. così.